Come possiamo orientarsi senza un giroscopio, senza una bussola, senza uno smartphone, di giorno e di notte? Tra poco lo vediamo. Tra gli strumenti a bordo di una nave, la bussola è fondamentale. Prima della sua invenzione, come si orientavano viaggiatori ed esploratori? Alle nostre latitudini, cioè nelle zone temperate, è possibile di giorno orientarsi col sole. Il termine orientarsi significa rivolgere lo sguardo ad oriente, cioè a est, che è proprio il punto cardinale dal quale sorge il sole. Infatti, se all'alba guardiamo in direzione del sole, il nostro naso punterà effettivamente verso est. A questo punto orientarsi è facile. Dobbiamo ruotare lasciandoci il sole a sinistra. In questo modo avremo l'est alla nostra sinistra, l'ovest alla nostra destra e il sud davanti a noi. Il nord invece si troverà alle nostre spalle, nell'emisfero boreale. Infatti il sole sorge a est, poi quando è allo zenit indica il sud e tramonta a ovest. Poiché i punti cardinali sono fissi, nell'emisfero australe accade esattamente l'opposto. Per un osservatore ubicato in una zona temperata dall'altra parte del mondo, il Sole sorge sempre ad est, ma guardando il Sole questa volta l'est si trova alla sua destra. Quando il Sole sarà allo zenit, invece del sud, esso indicherà il nord. Dunque l'osservatore avrà il nord davanti a sé, l'ovest a sinistra e il sud alle spalle. Abbiamo scoperto che durante il giorno è possibile orientarsi con il sole, ma prima o poi il sole tramonta. Sappiamo che nell'emisfero boreale, durante la notte, tutte le stelle compiono una rotazione apparente intorno a un'altra stella chiamata stella polare. La stella polare è quasi perfettamente allineata allo zenit del polo nord. Se ci trovassimo al polo nord, di notte, vedremo la stella polare esattamente sopra di noi. Per questa ragione, se ci allontaniamo dal polo nord ma continuiamo a fissare la stella polare, non facciamo altro che volgere lo sguardo in direzione del nord. Dunque, quando di notte volgiamo gli occhi verso la stella polare, possiamo essere certi di avere l'ovest sempre alla nostra sinistra, l'est a destra e il sud alle nostre spalle. Se stiamo guardando il tramonto siamo rivolti a ovest, mentre il nord è alla nostra destra. Bisogna trovare 7 stelle che formano una figura simile a questa. Assomiglia un po' a un aquilone, ma questa forma viene chiamata grande carro o orsa maggiore. Immaginiamo di unire con una linea 2 di queste stelle, quelle che stanno dalla parte opposta rispetto alla coda dell'aquilone. Poi allunghiamo la linea immaginaria e la prima stella che notiamo non è molto luminosa, però si tratta proprio della famosa stella polare. Quando la guardiamo stiamo puntando lo sguardo verso il nord. La stella polare è sempre lì, in qualsiasi ora della notte e in qualsiasi momento dell'anno. Inoltre è l'astro più luminoso dell'Orsa Minore. Il grande carro o Orsa Maggiore invece cambia posizione a seconda dell'ora e della stagione. In primavera dobbiamo alzare lo sguardo, è più in alto. In estate è spostato a ovest, a sinistra della stella polare. In autunno è abbastanza basso sull'orizzonte. In inverno è spostato a est, a destra della stella polare. Nell'emisfero australe la stella polare purtroppo non si vede, ma c'è una costellazione chiamata Croce del Sud che indica quasi precisamente la direzione del sud. Dunque anche qui è possibile orientarsi con le stelle.